Poi si può dire ha reagito troppo. Questa è una questione che riguarda il carattere, ma io ho avuto le mani addosso da 3 o 4 persone senza toccare nessuno. Non voglio essere toccato da chi non mi piace, né voglio essere toccato da qualcuno che mi mette le mani sulla faccia e mi toglie gli occhiali. Lei ha preso la parola per me e mi ha messo la mano sulla faccia, addosso e mi ha tolto gli occhiali. Io ho reagito a un'aggressione. Ma non si può rispondere a una fascista e bugiarda. Lei ha parlato con un mio collaboratore e mi ha chiesto di candidarmi a Napoli al Senato. Bugiarda, fascista e bugiarda, fascista e bugiarda, fascista e bugiarda. Non raccontare palle, non raccontare palle. Fascista, perché sei fascista, vuoi dire che non lo sei? Sei fascista o no? Dillo, sei fascista o no? Dillo. Pensa a Wojtyła, pensa ai santi e non alle stronzate che dici tu. Rispetta la Chiesa, ignorante, capra, non dire cretinate sulla Chiesa. Detto non valeva nulla, che Padre Pio non valeva nulla, vale lui, che non ha fatto mai un cazzo in vita sua. Capra, ignorante, ma perché quello è? Legga Dante, legga Manzoni, impari quella carta, ma fanno i laici del cazzo. Andate a fare in culo, perché vi siete dimenticati che mi hanno cacciato da quel governo, perché io, contrariamente alle vostre teste di cazzo, ero contrario alla vendita del patrimonio, posizione di Stato, mi hanno cacciato, e allora perché devo stare con quelli che mi cacciano? Facce di merda, avete rotto i coglioni, questo è il successo, non rompete le palle, andate a fare in culo. Rompi i coglioni e non alle stronzate che dici tu. Vale lui che non ha fatto mai un cazzo in cazzo. Andate a fare in culo, teste di cazzo, facce di merda, avete rotto i coglioni.